Ho messo col passato un punto e virgola, non è successo se non lo posto su Instagram Vorrei proprio fare tutto quello che mi pare, tipo un ritornello in testa che fa pa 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 Basta, ormai questa vita mi stressa, proprio non mi va Ah, è un'altalena di paranoia e basta, io resterò la stessa Mentre la città, però, ci ricorda sempre che invece il tempo passa Ci ricorda sempre che invece il tempo è come un aereo in volo Ballo da sole in un salto nel vuoto e scatto una foto Se rido vengo male, persi nella metropoli, cercarsi per stare bene insieme E poi sentirsi soli come Marilyn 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 Grazie a tutti.